La mia maledizione ti colpirà, anzi ti ha già colpito Ehi nuclea, non temo le tue maledizioni Fratello, che già appartiene all'oscurità Ehi nuclea, non temo le tue maledizioni Catera di Andromeda, vai e colpisci La mia catena speciale si trasforma in tanti serreni La mia catena speciale si trasforma in tanti serreni Mortice, pulminante, è l'onora! Solvere di diamanti! Vai, anello di ghiaccio! Corto di ghiaccio! Vai, anello di ghiaccio! Corto di ghiaccio! ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.